Glória a Dio. Estou entendendo um pouquinho. Estou imparando um pouquinho. Eu gostaria que você que tem a sua Bíblia, Volevo chiedere che hanno portato la Bibbia, abrisse ali em 2 Samuel, no capítulo 4, no versículo 4. aprire in 2 Samuele, capitolo 4, versetto 4. 2 Samuele. Posso? Jonathan, figlio di Saul, aveva un figlio storpio, il quale aveva 5 anni quando arrivò da Israele la notizia della morte di Saul e di Jonathan. La balia lo prese e fuggì. In questa sua fuga precipitosa il bambino cade e rimase zoppo. Il suo nome era Mefibosete. Agora vamos abrir em 2 Samuel, Adesso apriamo in também 2 Samuele, no capítulo 9, no versículo 1. nel capitolo 9, versetto 1. Do 1 ao 13, cara. Dall'1 al 13. 2 Samuele 9, dall'1 al 13. Davide disse: c'è ancora qualcuno della casa di Saulo a quale possa fare del bene per amore di Jonathan? C'era un servo della casa di Saul di nome Siba che fu fatto venire da Davide e egli chiese: sei tu Siba? Ele rispose: servo tuo. E ele gli disse: c'è ancora qualcuno della casa di Saul a quale io possa fare il bene per amore di Dio? Siba rispose al re: c'è ancora un figlio di Jonathan, storpio dei piedi. Il re gli disse: dov'è? Siba rispose al re: è a Lodebar, in casa di Machir, figlio di Amiel. Allora il re lo mandò a prendere in casa di Machir, figlio di Amiel, a Lodebar. E Mefibosete, figlio di Jonathan, figlio di Saul, andò da Davide, si gettò con faccia a terra e si prostrò davanti a lui. Davide disse: Mefibosete. Ele rispose: ecco il tuo servo. Davide gli disse: non temere, perché io non mancherò di trattarti con bontà per amore di Jonathan tuo padre. Ti restituirò tutte le terre di Saul, tuo nonno, e tu mangerai sempre la mia mensa. Mefibosete si inchinò profondamente e disse: che cos'è il tuo servo? Perché tu degni di guardare un cane morto come sono io? Allora il re chiamò Siba, servo di Saul, e gli disse: tutto quello che apparteneva a Saul e a tutta la sua casa io lo do al figlio del tuo Signore. Tu dunque con tuoi figli e con tuoi servi coltiverai per lui la terra e gli porterai il raccolto, perché il figlio del tuo Signore abbia pane da mangiare. Mefibosete, figlio del tuo Signore, mangerà sempre alla mia mensa. Siba aveva 15 figli e 20 servi. Siba disse al re: il tuo servo farà tutto quello che il re mio Signore ordinerà al tuo servo. Siba disse al re: il tuo servo farà tutto quello che il mio re Signore ordinerà al tuo servo. Mefibosete mangiò alla mesa di Davide come uno dei figli del re. Mefibosete aveva un figliolo chiamato Mica. Tutti quelli che stavano in casa di Siba era servo di Mefibosete. Mefibosete abitava a Gerusalemme perché mangiava sempre alla mensa del re. Era zoppo di entrambi i piedi. Louvado seja Deus. Louvado seja Deus. Eu sempre costumo colocar um título na mensagem. Ho sempre un modo di mettere un titolo in ogni messaggio che porto. E essa mensagem Deus me deu um tema, um título para ela. E questa mensagem mi ha dato un titolo. E o tema dessa mensagem é: e o titolo è questo: a bondade de Deus sempre nos alcançará. La bontà di Dio ci arriverà sempre. Eu vou repetir. Eu ripeterò. A bondade de Deus, la bontà di Dio sempre nos alcançará. ci arriverà sempre. Amém. Amém. Eu quero que você dê um sorriso agora. Eu voglio che voi sorridete Que adesso. você olhe para o teu irmão que está do teu Che lado. tu guardi tuo fratello a fianco E você olhe para ele e diga: e tu guarda lui e dica:
Diga assim para ele: Diga così a lui. a bondade de Deus, La bontà di Dio ela vai sempre te alcançar. sarà sempre insieme a te. Pega o teu dedo, Prendi il tuo o dito, teu dedo indicador. quello che indica, Você não vai estar acusando ele. tu non accuserai É o lui, teu dedo de profeta. è un dito di profeta, Você olhará para tu ele guarderai lui, e você vai dizer para ele. tu dirai a lui, Diga para ele novamente. dici a lui un'altra Olhe volta, bem dentro dos olhos guarda dele bene dentro gli occhi e diga assim novamente: e dica così un'altra volta, a bondade de Deus la bontà di Dio sempre te alcançará. arriverà sempre a te. Você crê nisso? Tu credi a questo? Amém? Esse texto ele começa falando Questo testo inizia parlando de algo muito terrível que di acontece. qualcosa molto terribile che accade. Eu gostaria primeiramente de dar uma síntese nisso. Volevo fare una sintesi di questo. Nós sabemos aqui que Saul, juntamente com Jonatas, morreram. Noi sappiamo che Saul insieme a Jonathan sono stati morti. A sua família foi quase toda extinta. La sua famiglia è stata tutta distrutta, estinta, E nós sabemos quem foi Saul. e noi sappiamo molto bene chi è stato Saul. Saul foi um homem escolhido por Deus. Saul è stato un uomo scelto da Dio, Mas chegou um momento da sua vida ma arrivò un momento nella sua vita que ele se afastou de Deus. che lui si allontanò da Dio. E a desgraça entrou na sua casa. La disgrazia è entrata nella sua casa E trouxe destruição àquela e ha família. portato distruzione a quella famiglia. Eu quero dizer isso para você nessa E noite. voglio dirvi questa sera, Uma das maiores estratégias de Satanás una delle più grandi strategie di Satana é tentar destruir as è famílias. provare a distruggere la vostra vita. O maior objetivo dele Il più grande obiettivo suo é trazer discórdia entre os è casais, portare discordia tramite le coppie, porque ele não está pensando somente nos casais em perché si, lui non pensa solamente alla coppia in sé per sé, ele está pensando nos filhos, pensa anche nei figli, porque ele quer destruir os filhos. perché lui vuole distruggere i figli. Então você que é casado, Allora tu che sei sposato, você que vai casar, tu che sposerai, cuide bem da sua família, prendi cura della tua famiglia, cuide bem da tua esposa, prendi cura della tua moglie, cuide bem do teu esposo, prendi cura del tuo marito, vivam uma unidade viva una unione na presença de nella Deus, presenza di Dio. porque o grande objetivo, como eu falei, Perché il grande obiettivo, come ho detto prima, do inimigo dell'inimico é trazer essa divisão, è portare questa divisione para que haja destruição. affinché abbia una distruzione. Nós percebemos isso aqui nesse Noi texto. vediamo questo in questo testo. A Bíblia fala La Bibbia dice que Jonatas morreu, che Jonathan è morto, que Saul morreu, che Saul è morto, e isso trouxe uma e consequência. questo è portato una conseguenza. Como eu falei, eu quis dar uma síntese. Come ho detto, volevo dare una sintesi. Não é sobre isso propriamente que eu quero falar nessa Non è di noite, questo che voglio parlare questa sera, mas eu senti de dar essa introdução. ma ho sentito da Dio di dare questa Eu introduzione. quero me direcionar nessa noite Voglio direzionarmi questa sera a vida de Mefibosete. a vida di Mefibosete. A palavra Mefibosete La parola Mefibosete significa exterminador da vergonha. significa esterminatore della vergogna. Eu posso imaginar Io posso immaginare que o seu pai Jonatas, che il papà suo, Jonathan, por muitas per vezes, molte volte, ele passou por vergonha. lui è passato per vergogna, Frutos daquilo que ele viu com seu pai, frutto di quello che lui ha vissuto insieme a suo padre, mas eu posso entender ma io posso capire que no dia que a sua esposa che un giorno in cui la sua moglie começou aquela gestação ha incominciato con la e gestazione aquela gravidez começou a acontecer, e quel processo di gravidanza incominciò a accadere, eu posso entender io posso capire que Jonatas, che Jonathan, ele disse para ele mesmo: lui ha detto a lui stesso, eu vou colocar um nome no meu filho, metterò un nome nel mio figlio e esse nome será profético para e ele. questo nome sarà profetico per lui. Ele será um exterminador da vergonha. Lui sarà un esterminatore della vergogna. Eu posso imaginar, pense comigo, Io posso immaginare, pensate insieme a me, naquela época não tinha os meios que nós temos hoje, quello periodo non c'erano i mezzi che abbiamo oggi, os meios que a gente utiliza, que a mulher utiliza para saber o sexo da criança antes do nascimento. prima non esisteva la ecografia che potevamo vedere il sesso del bambino, della Eu posso bambina. imaginar a expectativa de Posso Jonatas. immaginare l'aspettativa di Jonathan, Ele esperava um filho, um lui homem. aspettava un figlio maschio, Todo judeu, tutti i ele giudei sempre quis um filho, um homem. ha sempre desiderato un figlio E de maschio repente, e all'improvviso a parteira
quella che partorisce traz aquela criança. porta quello Eu bambino. posso imaginar ele levando aquela criança à presença de Deus, Se posso immaginare che lui porta quello bambino alla presenza ele di levantando Dio, ele aos céus alza quello bambino al cielo e ele dizendo: esse homem vai ser, esse vai ser um homem e dice: questo sarà un uomo que vai exterminar a che vergonha. sterminerà tutta la vergogna. Eu imagino também Io immagino anche essa criança crescendo, questo bambino che cresce, sendo paparicada. essendo coccolato. Ela tinha uma pessoa que cuidava exclusivamente dela. Lui aveva una tata che guardava in speciale quello bambino. Ela era cuidada. Lei era curata. Ela seria um futuro rei. Doveva essere un futuro re. Ela era da linhagem real. Era della linhagem reale. Ele era um Lui príncipe. era un principe. E ele começa a viver esse ambiente Lui comincia a vivere questo ambiente, de um ambiente real. di un ambiente reale. Eu posso crer Io posso credere que ele lembrava de muitas coisas. che lui ricordava di tante cose. O texto diz Il testo dice que com 5 anos che con 5 anni ele tem uma notícia ruim. lui ha avuto una notizia brutta. Eu não sei se isso já aconteceu com você. Non so se questo è successo Não già sei se con você se te. lembra disso. Non so se tu ti ricordi di Mas eu questo. lembro de coisas quando eu tinha 4 anos de Ma io idade. mi ricordo di cose che è accaduto quando avevo 4 Eu anni me di lembro de età. coisas que eu tinha quando eu tinha 5 anos de Mi idade. ricordo di cose quando avevo 5 anni di età. E a Bíblia diz aqui La Bibbia dice qui, que de repente, dall'improvviso, ele recebe uma notícia. lui riceve una notizia. A notícia é La notizia è que o seu pai havia morrido, che suo papà era morto, que o seu avô havia che suo morrido. nonno era morto. Aquela confusão tomando conta daquele palácio, Quella confusione prendendo possesso di quello palazzo, aquela confusão tomando conta daquele lugar, quella confusione prendendo possesso di quel posto, todo mundo desesperado, tutti quanti disperati, os filhos i desesperados. figli disperati, E diz a Bíblia e dice la que Bibbia aquela mulher che quella donna que cuidava de Mefibosete, che guardava, prendeva cura di Mefibosete, ela com o intuito de esconder Mefibosete, lei con intuito di nascondere da lui, eu não sei se ela sai correndo com ele andando, non so se lei esce con lui a correre, ou ela sai num cavalo, quem o esce sabe, sopra un cavallo e coloca o menino no colo. e mette quel bambino in braccio. E a Bíblia diz que quando ela sai correndo, E la Bibbia dice che quando lei esce in corsa, a criança cai. quello bambino cade. E quando aquela criança E cai, quando quel bambino cade, os seus pés se quebram i suoi piedi si spezzano e ele se torna uma criança e lui diventa un bambino aleijada dos pés. zoppo di piedi. Ele não consegue mais andar. Non riesce più a camminare, Ele só anda se arrastando. lui cammina solo trascinando. E eu posso entender que a partir desse momento, E posso capire che da questo momento in poi 4 palavras 4 parole se tornaram presentes na vida de Mefibosete. si tornano presenti nella vita di Mefibosete. O era, Era, o tinha, avevo, o foi è stato, e o seria. sarebbe. Eu posso imaginar Io posso immaginare as pessoas olhando para ele dizendo: le persone che guardavano lui e dicevano era para ser rei, lui doveva essere re, foi um príncipe, è stato un principe, tinha tudo para dar certo, doveva tutto stare bene, seria um grande guerreiro. doveva essere un grande guerriero. Eu posso imaginar Io posso ele immaginare na escola lui nella scuola e os amiguinhos dizendo: i suoi amici che dicevano esse aí era questo era um príncipe, un principe, esse aí pertencia questo a uma família real. a una famiglia reale. O era, O era, o tinha, o aveva, o foi il è stato e o seria e quello che doveva essere começaram a fazer parte da sua e vida. cominciato a fare parte della sua vita. Como eu falei para você, Come ho detto a te, o nome de Mefibosete o nome Mefibosete significa exterminador da vergonha. significa esterminatore della Mas a vergogna. partir desse momento, Ma da questo momento in poi, tudo aquilo que ele começa a viver, tutto quello che lui comincia a vivere, o seu nome começa a mudar. il suo nome comincia a Na cambiare. verdade, a vergonha In verità la vergogna começa a exterminar ele. incomincia a sterminare lui. A vergonha começa a tomar conta da sua vida. La vergogna comincia a prendere il possesso della sua vita.
vita. Ele começa a viver isso no dia a Lui dia. comincia a vivere questo nella sua giornata. Ele começa a perder os sonhos. Lui comincia a perdere i E eu suoi quero que você sogni. entenda algo muito Io importante. voglio che tu capisca qualcosa molto importante. Preste atenção nisso, por favor. Presta attenzione in questo per piacere. Quando ele nasce, Quando lui nasce, ele não nasce para um insucesso. non nasce per non avere successo, Ele não nasce para ter uma vida fracassada. non nasce per un fracasso. Quando aquele pai o levanta ele aos céus, Quando quello padre alza quel bambino al cielo, ele traz uma profecia para aquele filho. lui dà una profezia a quello figlio. Tu serás um exterminador da Tu vergonha. sarai un estiminatore della vergogna. Mas agora eu olho para o texto Ma adesso guarda il testo e eu percebo io vedo que a vergonha está exterminando ele. che la vergogna sta sterminando a lui. E trazendo isso para a nossa realidade. Sta portando questa nostra realtà. Quando você nasceu, Quando tu sei nato, quando eu nasci, quando sono nato io, quando nós quando nascemos, noi siamo stati nati, o Pai Celestial, il Padre Celestiale, ele olhou para nós lui ci ha guardato e ele disse: e ha detto, o Luca il Luca será um exterminador da vergonha. sarà un estiminatore della O vergogna. Sérgio Sergio será um exterminador da sarà un vergonha. estiminatore della O vergogna. Paulo Paolo será um exterminador da sarà un vergonha. estiminatore della O vergogna. Pedro Pedro será um exterminador da vergonha. sarà un estiminatore della Mas vergogna. muitas vezes na nossa vida Ma molte volte nella nostra vita acontece situações parecidas com a de Mefibosete. succedono situazioni che somigliano a questa di De Mefibosete. repente, quando menos esperamos, All'improvviso, quando meno ci uma aspettiamo, má notícia vem. una notizia brutta De viene. repente, quando menos esperamos, All'improvviso, quando meno ci uma aspettiamo, tempestade vem. una tempesta arriva. E aqueles nossos sonhos, Su tutti quei nostri sogni, aqueles nossos i planos, nostri piani, todos aqueles nossos tutti projetos quei nostri progetti começam a ir por água abaixo. incominciano a scendere per terra. E as pessoas começam a olhar para a gente. E le persone cominciano a guardare. E nós começamos a nos olhar no espelho. Noi cominciamo a guardare negli E specchi. nós começamos a dizer: Noi cominciamo a dire, eu era um homem de Deus, io ero uomo di Dio, eu já fui cheio do poder de io Deus, sono stato pieno del potere di eu Dio, tinha tudo para ter uma família abençoada, aveva tutto per avere una famiglia benedetta, eu tinha tudo para ter um casamento muito feliz, aveva tutto per avere un matrimonio felice, eu seria para ser um grande guerreiro, doveva essere un grande guerriero, mas agora eu não consigo nem andar direito. ma adesso non riesco nemmeno a camminare Eu più. seria uma pessoa muito usada por Deus, Doveva essere una persona molto usata da Dio, mas agora eu vejo o pecado me ma envolvendo. adesso vedo il peccato che mi avvolge. Eu era para exterminar a vergonha, Dovevo sterminare la vergogna, mas agora eu me sinto envergonhado. ma adesso ho vergogna. As notícias ruins elas chegam. La notizia brutta arriva. E muitas vezes nós nos querendo escapar dessas E notícias, molte volte vogliamo fuggire di queste notizie. nós caímos. Noi cadiamo E quando nós olhamos para nós e mesmos, quando noi guardiamo a noi stessi, nós não conseguimos andar direito. non riusciamo più a camminare. Nessa parte 2 que eu acabei lendo com vocês, In questa seconda parte che ho finito di leggere insieme a voi, que está lá em 2 Samuel 9, che sta in 2 Samuele 9, diz a Bíblia que Mefibosete, dice la Bibbia che Mefibosete, ele foi morar em Lodebar. lui è andato a abitare a Lodebar. E a palavra Lodebar significa sem palavras. E la parola Lodebar significa senza parole. Sabe o que eu entendo com isso? Sai che cosa capisco con questo? Lugar de silêncio. Posto di silenzio. Lugar onde você não ouve uma voz de esperança. Posto dove tu non ascolta una voce di speranza. E o maior objetivo do inimigo Il più grande obiettivo del nemico é sempre nos levar è sempre portare para Lodebar. a Lodebar. É sempre nos levar a essa situação, È sempre portare a questa a situazione, esse ambiente a questo ambiente de silêncio, di silenzio, onde você não ouve uma dove voz, tu non ascolti nessuna voce, onde não ouve uma voz de esperança. dove tu non ascolti nessuna voce di Diz speranza. a Bíblia Dice la Bibbia, que ele foi morar na casa de Maquir. dice la Bibbia che lui è andato ad abitare nella casa di Machir. E a palavra Maquir significa vendido. E la parola Machir significa venduto. Eu posso entender que ele foi comprado pela desgraça. Io posso capire che lui è stato comprato per la disgrazia. E existem muitas pessoas hoje. Esistono molte persone oggi. Existem muitas pessoas hoje que foram compradas pela desgraça. Esistono molte persone oggi che sono state comprate per la disgrazia, Comprada pela escravidão. comprate per la schiavitù,
Assim estava Mefibosete, Così stava Mefibosete, num lugar sem palavras, num posto senza parola, aquela má notícia, quella brutta notizia, aquela tempestade, quella tempesta, aquela dificuldade quella difficoltà levou ele ha portato lui a perder a capacidade de andar. a perdere la capacità di camminare. E como eu falei, E come ho detto, o era, era stato, o tinha, lo aveva, o foi era stato, e o seria e quello che doveva essere se tornaram presente na sua vida. è diventato un presente nella sua vita. Tinha tudo para dar certo na vida. Lui doveva essere un principe, Tinha tudo para dar certo na doveva vida. dare tutto perfetto nella sua vita, Tinha tudo para crescer. aveva tutto per crescere. Eu posso imaginar Non posso immaginare ele junto com seus amigos. lui insieme ai suoi amici, Eu posso imaginar ele no ambiente do trabalho posso immaginare lui in un ambiente suo di lavoro, e as pessoas olhando para ele. le persone che guardavano a lui, Era um príncipe. lui era un principe. Agora vive essa solidão. Adesso vive questa solitudine. A verdade é, meus amados, La verità è, miei cari, que muitas vezes che molte volte nós vivemos essas situações na nossa noi vida. viviamo queste situazioni nelle nostre vite, Mas eu tenho uma palavra de Deus para você nessa noite. ma ho una parola di Dio per voi questa sera. Como eu falei para você, eu não vim trazer nada novo. Come ho detto a voi, non ho portato nulla di nuovo, Eu só vim confirmar aquilo que já tem sido pregado aqui. sono venuto solo per confermare tutto quello che è stato già predicato qui. Você é um escolhido de Tu Deus. sei un scelto di Dio, Você é uma escolhida de tu sei una Deus. scelta di Dio, E Deus tem uma grande obra na sua e Dio ha vida. una grande opera nella tua vita. Você é escolhido do Senhor. Tu sei un scelto del Signore, Deus te vê como uma pessoa especial. Dio ti vede come una persona speciale. No capítulo, no 2 Samuel, no capítulo 9, 2 Samuele, nel capitolo 9, diz a Bíblia que teve certo dia. dice la Bibbia che un certo giorno Davi Davide estava no seu palácio stava nel suo palazzo e ele se lembra e Davide si ricorda de uma aliança que ele tinha feito com Jonatas. un'alleanza che lui aveva fatto con Jonathan. Essa aliança, ela está descrita, você não precisa abrir, Questa alleanza stava scritta lá em 1 Samuel, no capítulo 18, no versículo 1. nel 1 Samuele 18, 1. Ali diz que Jonas e Davi tiveram uma ligação de alma. Lì dice che Jonathan e Davide hanno avuto una ligazione, una connessione di animo, E ali eles fizeram uma aliança, che lì loro hanno fatto un'alleanza, que um seria bondoso com o outro, che uno doveva essere bondoso, buono con l'altro, que seria generoso com a sua descendência. che doveva essere generoso con la sua discendenza. Eles sabiam que algumas coisas poderiam acontecer no futuro, Loro sapevano che alcune cose potevano accadere nel futuro, mas aquela aliança garantiria ma quell'alleanza era la garanzia, uma proteção para aqueles que eram descendentes. una protezione per i loro discendenti. E um dia Davi está no palácio E un giorno Davide sta in quello e palazzo ele se lembra, e lui si ricorda, ele se lembra, ele se recorda si ricorda da aliança que ele tinha feito di com Jonas. quell'alleanza che aveva fatto con Jonathan. E ele pergunta: E lui chiede, tem alguém da casa de Saul c'è qualcuno nella casa di Saul que eu possa agir com misericórdia por amor a Jonatas? che possa agire con misericordia per amore a Jonathan?